Capitano Anna Olivieri. Marco Nardi, Pubblico Ministero. Anna, è normale. Non perché sei donna, perché piangono anche gli uomini. È meglio che tu resti come sei. E non vale la pena di cambiare per gli altri. È meglio restare se stessi. Anche a costa di rimanere soli. Lei dovrebbe essere orgogliosa di avere una figlia come Anna. Una figlia che ogni giorno ne lavora le compassione. E che sa ascoltare le persone. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud. Maybe we found love right where we are. When my head's all but gone and my memory face. Riguardo a quello che è successo l'altra sera. È stato un errore. When my hands don't play the strings the same way. I know you will still love me the same. Cause honey your soul could never grow. Oh it's evergreen. Baby your smile's forever in my mind and memory. Ero chiusa in quel furgone. Pensavo di morire. E ti ho mandato un messaggio. Un messaggio inutile, stupido, idiota. Lo so. Lo so. Ma so che... È una cosa che non vuol dire niente. Perché quella situazione... Ma che... Anna si sposa? Si. Si sposa. L'ho sentito io con le mie orecchie. Io ti amo. Ti prego. Non sposare Giovanni. Lo so che gli hai già detto. No. Marco figlio, non posso promettertelo. Cosa? Che ci ameremo senza cambiarci. Io cambierò te e tu cambierei me. E questo è stare insieme. L'amore per questo bambino adesso mi ha cambiato. Io per lui farei qualsiasi cosa. Penso che... L'amore può trasformare. Non eri tu quello che aveva paura di cambiare. Perché non aveva paura di cambiare? No. Se lo facciamo così, eh?